La vigilia di Natale. C'era una volta, alle porte di una città perduta, fra sogni di angeli bambini, in un luogo lontano, inaccessibile agli esseri umani, un vecchio albero che si ergeva in una radura di candidi pensieri, immerso nelle foschie di un mattino d'inverno. In quel tempo ricordo che dicembre iniziava a stendere un tappeto rosso ai primi giorni di vigilia, sui sentieri d'anima di quelle creature che in fondo al loro cuore credevano davvero agli gnomi, alle fate e alle piccole magie. Il vecchio albero se ne stava lì, tutto infreddolito, coi suoi rami nudi, a guardare il cielo carico di neve, che di lì a poco avrebbe preso a scendere leggera sulle sue braccia stanche. Neppure una gemma colorata, nulla che gli portasse un po' di quella festa del Natale. Cominciò allora a singhiozzare col vento che gli passava accanto e quel triste lamento appena sussurrato giunse lontano, quasi all'orizzonte della realtà, e si posò sul cuore di due bambini addormentati. Fu così che dal sonno di quei due piccoli cuccioli nacque un sogno meraviglioso che volò fino a lui. Nello stesso istante l'albero sentì posarsi sui rami più alti due uccellini e smise di singhiozzare. Il loro zampettare sulle sue lunghe braccia gli faceva un po' di solletico e accennò loro un sorriso. Era così tanto tempo che se ne stava lì, solo. Fu così che si fece coraggio e domandò loro: «Cosa succede per le vie del mondo? Voi che potete volare fin lì, ditemi se ci sono già le luci colorate sugli alberi e se i bambini sono felici. Cancellate, se potete, questa mia lunga solitudine». I due uccellini cominciarono a cinguettare, ma l'albero non riusciva a capire nulla. Cercò di prestare più attenzione, ma invano. Quei trilli restavano per lui soltanto una melodia meravigliosa e incomprensibile. «Fra qualche giorno sarà Natale», continuò allora sospirando. «Come vorrei essere anch'io, pieno di luci, coperto dei sorrisi dei bambini, sentire quel calore dentro, quella gioia che ho dimenticato, avere un giorno da rincorrere per sempre». Gli uccellini smisero di cinguettare e sembrarono sorridergli. Fu solo allora che nel silenzio il vecchio albero riuscì a capire, a sentire qualcosa che gli arrivò in fondo al cuore, che lo commosse profondamente, tanto che gli sfuggì una lacrima dai mille riflessi dell'amore. C'era poco tempo, perché i due bambini nei loro lettini si sarebbero svegliati, e allora i loro sogni alati, fatti di piume soffici e pieni di quell'incanto che solo i cuori più puri possono abbracciare, sarebbero di nuovo volati via dalle sue braccia, e lui sarebbe restato ancora in compagnia della sua malinconica solitudine. Fu allora che accadde una cosa davvero insolita, qualcosa di magico. Da lontano il vecchio albero vide arrivare una strana creatura avvolta di un manto rosa e azzurro come d'aurora. I suoi passi erano lenti, quasi si librasse nell'aria, come a non voler sfiorare la terra, addormentata sotto la grigia coperta dell'inverno. Chiunque fosse quella signora, l'albero capì che stava dirigendosi verso di lui, perché la radura dove tanti e tanti anni prima aveva piantato le sue radici era assai lontana da ogni sentiero e ormai solo raramente qualcuno arrivava più fin lì. Quando la signora gli fu accanto, il vecchio albero, aiutato da un soffio di vento, cercò di farle un inchino, ma la sua scorza antica gli permise appena di piegare le dita, i suoi rami più alti. Fu allora che lei lo guardò e sorrise. «Chi sei?» mormorò con voce di vento l'albero. «Sono la vigilia del tempo». E dicendo quelle parole aprì le mani e da esse ne uscì una luce così intensa che per un istante ogni cosa attorno sembrò sparire, offuscata da quell'intenso bagliore. «Io vado per il mondo a regalare la luce. Il sentimento che hai provato è il mio dono.
che riempie di magia ogni attesa. Regalo me stessa la vigilia del tempo alle creature. Rendo eterna la loro gioia, il loro attendere l'attesa. L'albero non disse nulla, ma la signora avvertì lo stesso la sua immensa solitudine. Scrollò il capo, gli sorrise e continuò. Con me, questa volta, ho portato per te qualcosa di più. Ma è il cuore e il sogno di quegli eterni bambini che devi ringraziare. Ora, quegli uccellini voleranno di nuovo verso il loro risveglio, ma questa notte aspettali ancora. Torneranno e anch'io ci sarò. Riuscì appena a capire quelle ultime parole che sentì un frullio d'ali allontanarsi e le sue braccia tornare spoglie. Il vecchio albero non poteva immaginare cosa sarebbe accaduto, ma un profondo senso di dolcezza e di gioia lo attraversò dalle radici ai rami più alti, fino a sfuggire verso il cielo. Anche la signora era svanita nel nulla, e il giorno cominciò a correre veloce come le nubi sopra di lui, volando sopra la sua chioma spoglia. Quell'attesa fu dolce, rapida come il volo del falco. Fu quasi un sorriso. Poi la sera giunse silenziosa, discreta, quasi in punta di piedi. Il cielo era limpido e l'aria fredda e pungente. L'albero guardò le mille stelle occhieggiare verso l'infinito. Poi d'improvviso udì un battere d'ali farsi sempre più vicino, finché sentì di nuovo posarsi sulle sue braccia i due uccellini. Da un raggio di luna scese la signora della vigilia del tempo e si fermò ai piedi del vecchio albero. I due uccellini, ad un cenno di quella dolce creatura, presero a tuffarsi nel cielo e a riportare ad ogni volo un frammento di stella per posarlo ora qua, ora là, sui rami dell'albero. In poco tempo quel vecchio tronco divenne l'albero più bello che la vigilia avesse mai visto. E quando con un sorriso stava per ringraziare quel dono meraviglioso, la signora del tempo lo fermò e gli disse: «No, non ringraziare me. Questo dono è opera di quei due bimbi che, nei loro sogni, hanno voluto regalarti una vigilia di Natale tutta loro. Ora io aggiungerò il mio regalo». E nel pronunciare quelle parole aprì di nuovo le mani e quella luce che aveva già visto all'alba uscì di nuovo ed entrò nel tronco come un alito, linfa d'amore. «Io», disse la signora, «aggiungerò a questa vigilia di Natale anche la vigilia dell'eternità. Da oggi, ogni notte, ogni istante, sarà vigilia, un'eterna vigilia. Sarà l'attesa più dolce di tutti i tuoi desideri e la tua vita non conoscerà più buio né malinconia. Tutto l'amore che hai sempre regalato al tempo, oggi il tempo te lo renderà». Nella radura accanto al vecchio tronco, quella notte, dai petali di un bucaneve scesero stille dai mille colori. Non seppi mai se fu rugiada o se fu pianto. E da allora, ogni notte, quegli uccellini tornano ad accendere quel cuore con mille luci rubate in cielo. E quell'albero è ancora là, ad aspettare felice un giorno che non verrà, perché di eterna vigilia è diventata la sua vita. Autore sconosciuto.